Quando al cinema si spengono le luci, io mi sento soffocare. Un banale arrossamento della pelle e subito mi immagino preda di una malattia virale che non lascia scampo. Ieri avevo forte mal di pancia. Ecco, mi son detta, adesso muoio. È un cancro, sicuro. Mia madre dice che sono matta. Ok. E infatti apposta ci vengo qui, perché sono matta. Lei dice che ho il cervello bacato. E se ce l'avessi nel cervello, un cancro. Giovedì scorso ho rifatto le analisi. È tutto a posto, ha detto il medico. Lei è sana come un pesce. Certo, le malattie mica si vedono da subito. Ci vuole un po' prima che possano essere diagnosticate. Uno si convince che sta bene, che vada tutto bene. Mentre magari qualche virus sta già germinando dentro di te. Ti attacca le cellule, il sistema nervoso, le ossa. Cresce, indisturbato, dentro di te. Si moltiplica, schiera intere legioni dentro il tuo organismo. E poi ti attacca. E quando te ne accorgi ormai è troppo tardi. Io li vedo i segni. Li vedo ovunque. Non mi libererò mai da questa paura. E non voglio prendere farmaci per farlo. Niente farmaci, niente pillole. Le pillole sono un veleno. Non voglio essere contaminata. Ora mangio solo verdure. Non tutte le verdure. Solo quelle verdi. E solo crude. L'ho letto su internet. Forse questo mi farà guarire. È come la certezza. Se vuoi, ti ci porto io a mangiare una pizza. Magari. Perché no? Vegetariana, ovviamente. Oh, raga. Per una volta voglio dire una cosa seria. Che cazzo mi guardi così? Ma che vuoi? Vorrei che mi trattassi un po' meglio. Che avessi più rispetto per te e anche per me. Ho soltanto bevuto. Cazzo, smettila di guardarmi in quel modo. Senti, io ci sono cresciuto con un padre che beveva come te. Una matrigna che lo faceva ancora più di lui. Significa che sei predestinato. Prendilo come un segno. Non è sua intenzione di rivivere con te quello che ho vissuto con loro. Se non la fai finita con queste stronzate, non mi vedi più. Che fai, mi minacci? Vattene allora. Sei libero, no? Non mi sembra che ti stia tenendo qui con le catene. Vattene! Vattene via, subito! Whispers and dawning, our love is dawning. Heaven's glad you came. Mi sento molto meglio. Mi fa piacere per te. Insomma, scusami per prima. Non volevo dire quello che ho detto. Non ti preoccupare. Forse anch'io ho esagerato un po', solo che credo di aver già sofferto tanto nella mia vita. Tutto qua. Entriamo, dai. Gli altri stanno per fare un brindisi. Io col succo di frutta, Giuro. Da oggi in poi solo succo di frutta. Scema. Oh. I just can't stop loving you.